Guarda, è là, sta bene. Come sta la signora? Eccola là, sta bene. È stato uno shock Beh, naturalmente. sicuramente, però io devo scappare. C'è poca voglia di parlare in via Cappello a Noventa Padovana dopo la rapina della notte a una 68enne che è stata derubata del bancomat e della propria macchina e legata a una poltrona. A parlare è un'amica della vittima che testimonia che forse la donna conosceva i suoi aggressori. Chi li conosce ma non ha idea adesso di chi sia. Per cui- Se si riconosce ma non ha idea. Perché quello che le è venuto dentro cioè, la conoscevano bene, per cui penso che Aveva anche le chiavi questa persona? sì, sì, aveva tutto. Peculiare dinamica raccontata dalla vittima, molto conosciuta in paese avendo lavorato per anni nel comune della Cintura Padovana. Verso mezzanotte, infatti, la 68enne è uscita in giardino notando qualcuno nell'ombra. Vedendolo sparire, non ci ha dato peso ed è tornata in casa. Alle 2:30, però, si è ritrovata in sala due persone entrate dal garage. Entrambe parlavano con accento veneto. Le hanno chiesto il bancomat e il codice per prelevare. Hanno poi iniziato a rubare alimenti dal congelatore, predando addirittura 6 teglie di pasta fresca e qualche barattolo di ragù. I due malintenzionati l'hanno poi legata con del nastro adesivo alla poltrona in salotto, scappando con la vettura della vittima e 120 euro arraffati in casa. La donna non si è data per vinta ed è riuscita a liberarsi, allertando subito i carabinieri. I rapinatori, però, avevano prelevato già 500 euro dal conto, un episodio con ancora molte ombre su cui indagano i carabinieri. La cronaca però si trasforma subito in bagarre politica con il consigliere comunale di minoranza a Noventa Padovana e vicepresidente della provincia Marcello Bano che ha portato la sua solidarietà alla donna accusando di immobilismo la maggioranza. Purtroppo l'ennesimo episodio che si verifica sul territorio di Noventa, motivo per il quale noi abbiamo già ufficializzato e protocollato una mozione di sfiducia per l'assessore alla sicurezza o meglio all'insicurezza.